Buonasera a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa e ben ritrovati a questo nostro secondo appuntamento. Inizierei ringraziando tutte le persone che la settimana scorsa, in una calda sera d'estate, hanno scelto di seguirci nonostante la partita in TV. Abbiamo avuto numeri importanti, 680 persone che hanno seguito la diretta in live e altre 3.000 persone che l'hanno rivista nel corso della settimana nei nostri canali social. È chiaro e comprensibile come un argomento così delicato come il caso delle banche venete, con le migliaia di risparmiatori truffati, abbia attratto così tanta attenzione. Questa sera l'interesse non sarà da meno. Parleremo infatti di impresa e delle difficoltà di fare impresa oggi in Veneto. Il Veneto, che è una terra ricca di artigiani, ricca di piccole e medie imprese e ricca soprattutto di lavoratori, persone competenti e che amano il proprio lavoro. E lo faremo con quattro grandissimi relatori: Alberto Baban, presidente di Venetwork, già presidente della piccola industria di Confindustria; Eugenio Callearo Ciman, presidente dei giovani imprenditori del Veneto e alla guida della Callearo Antenne SPA; Alessio Morosin, avvocato, già candidato alla presidenza della Regione Veneto nel 2015, e Alessandro Arpi, vice sindaco e product manager di Valex SPA, il quale cedo subito la parola e lo voglio anche ringraziare per averci ospitati questa sera nella sala consigliare del nostro comune. Prego, vice sindaco. Grazie Daniel, buonasera a tutti, ringrazio gli ospiti presenti e questa opportunità di confronto e di dibattito costruttivo su un tema, ahimè, caldo e importante e quotidiano, quello della difficoltà di gestire e fare management sulle imprese al giorno d'oggi qui in Italia, nel nostro paese. Contestualizzo: Santa Maria di Sala è la seconda zona industriale della provincia di Venezia per numero di partite IVA accese, quindi una realtà importante del tessuto del veneziano. Non più tardi di 2 anni fa è stata anche altresì dichiarata dalla Regione distretto del commercio, quindi fa parte di quella sessantina di comuni della Regione del Veneto che hanno avuto questa nomea importante per il numero di imprenditori e di ragioni sociali attive nel comparto del commercio, attive nel nostro territorio, quindi una rete importante sia di industrie che di commercianti. Lato commercianti, lato commercio, abbiamo avuto la fortuna, nonostante la difficoltà di questo periodo, di non registrare nessuna chiusura. Purtroppo abbiamo appurato notizie negative anche da municipalità a noi vicine nel settore del commercio, con numeri significativi di chiusure nel comparto delle attività commerciali. Lato attività industriali invece registriamo più di 600, quasi 650 tra esuberi e casse integrazioni segnalati dalle nostre più importanti realtà della zona industriale. Diciamo che su 5 realtà importanti, tra le big, almeno 4 hanno problematiche di gestione del personale, purtroppo causate da i più disparati motivi. Quindi il blocco degli ordini, quindi di tutto il comparto export, con commesse importanti inviate all'anno venturo, la difficoltà di tenere qui nel nostro paese la produzione e quindi con realtà che hanno deciso di delocalizzare all'estero la produzione, e altri comparti invece particolarmente colpiti da questa emergenza sanitaria che sono ahimè ad oggi ancora fermi. Abbiamo realtà per esempio che operano nel comparto della promozione, quindi nel comparto della produzione di materiale promozionale, di gadget, completamente bloccati.
Nel comparto fieristico abbiamo più di quasi 5 realtà che operano in questo settore, e ad oggi i segmenti fieristici il segmento fieristico è completamente bloccato. Senza considerare il turismo, piuttosto che la grande tecnologia, quindi la produzione di grandi macchinari, l'high tech, solo per citarne alcuni. Quindi comparti che ad oggi soffrono davvero molto in questa difficoltà, in questa crisi ancora peggiorata da questa epidemia. Vi porto l'esperienza anche come responsabile di prodotto. Opero da ormai più di 10 anni nel comparto ferramenta. Ho operato per circa 10 anni in una multinazionale americana come responsabile di prodotto all'inizio e poi come business developer, quindi sviluppatore un po' di tutti quelli che erano i progetti nuovi, e poi sono stato anche responsabile grossisti Italia, quindi ho girato il paese gestendo i clienti direzionali. Ora opero in Valex come responsabile prodotto, quindi un'azienda padronale del Vicentino che fa parte di un gruppo importante insieme a Telvin, sempre nell'area del Vicentino, quindi realtà importanti nel settore della ferramenta. Posso confermarvi anche dei dati di questo primo semestre 2020 che rispetto all'anno 21 abbiamo avuto particolari difficoltà soprattutto su comparti importanti come il mercato dell'edilizia, che è completamente bloccato. Più o meno i fatturati sono meno 50% rispetto all'anno 21, come le forniture industriali, come appunto quei clienti che operano nel comparto del promozionale e quindi che offrono i nostri prodotti con un target promozionale. Quindi abbiamo avuto delle difficoltà importanti, stiamo avendo delle difficoltà importanti su alcuni ambiti specifici. D'altro canto posso dire che questo momento difficile ha portato anche a un cambio dei consumi e delle richieste. Per esempio il mondo del web e degli ordinativi online è schizzato alle stelle come indotto, quindi questo ha portato a volumi significativi nelle vendite in questo comparto, piuttosto che per esempio anche l'ambito del fai da te, del giardinaggio. Ovviamente la gente, i cittadini rinchiusi dentro le proprie case hanno cercato di curare i propri beni, e quindi quel mondo ha avuto un exploit positivo. Quindi diciamo al netto di questi andamenti divisi per macro settore, possiamo affermare che fortunatamente il comparto ferramenta, non avendo mai chiuso le ferramente in Italia, ci siamo difesi più che positivamente a questa emergenza. Chiudo dicendo che lato industriale sicuramente credo che le azioni ad oggi che la politica e il management nazionale stanno apportando non sono poi così significative, perché vediamo che soffriamo davvero in alcuni comparti specifici, e i nostri numeri di Santa Maria di Sala ci comprovano questo. Grazie. Grazie Alessandro. Non ci sarebbero bisogno di presentazioni ora, perché siamo anche tutti collegati in live tra l'altro sulla sua pagina Facebook, però penso sia doveroso ricordare a tutti il suo impegno. Stimatissimo avvocato, candidato al Consiglio regionale del Veneto con il Partito dei Veneti, per me un maestro di vita e un carissimo amico. Do la parola ad Alessio Morosini. Impegnativo come inizio. Grazie Daniel e grazie a tutti gli amici che ci seguono da Facebook. Questa è una serata particolarmente importante per me, per noi, per quelli che hanno a cuore le sorti di questo territorio, dell'impresa, del lavoro, delle famiglie, perché in fondo il territorio va visto nella sua unitarietà e nella sua realtà vissuta. E infatti il titolo di questa sera dell'incontro è la difficoltà di fare impresa in Veneto.
Come potevamo non avere al nostro fianco figure, oltre a quella dell'amico Arpi, che è anche vice sindaco di questa comunità che ci ospita, anche di due imprenditori, uno più diciamo navigato e l'altro più giovane ma non meno preparati, come Alberto Baban ed Eugenio Calearo Ciman. A costoro io stasera volevo soprattutto porre domande, perché normalmente io sono chiamato a fare il relatore, a spiegare e esporre. Stasera invece farò delle domande, perché sono venuto ad ascoltare. Bisogna avere la capacità di ascoltare. Qualcuno dice abbiamo 2 orecchi per ascoltare e una sola bocca per esprimerci, quindi vuol dire che non è casuale che abbiamo 2 elementi appunto per l'ascolto e uno solo per esprimere. Ed è una virtù ovviamente necessaria soprattutto nei momenti di difficoltà, capire dove siamo, capire perché ci troviamo in questa situazione e soprattutto cercare di capire come dobbiamo attrezzarci per uscire dalla situazione. Ovviamente parliamo della difficoltà di fare impresa. Io da avvocato non posso che partire da quelli che sono i principi che la stessa Costituzione, piaccia o non piaccia, io sono indipendentista dichiarato, schierato, però credo nel percorso democratico e nell'alveo istituzionale, da quello non ci si può schiodare. È un binario, un doppio binario, quello democratico e quello istituzionale, dal quale non si può derogare assolutamente. E quindi l'attuale Costituzione vigente dedica all'articolo 41 questa apertura. L'iniziativa economica privata è libera. Quanto è libera? Quanto è stata data applicazione a questa norma, a questo principio? Considerate anche quelle che sono le normative, la burocrazia, le tassazioni, l'organizzazione, gli ostacoli, possiamo dire in una sola parola, che lo Stato ha creato e quindi di fatto forse non ha favorito la libertà dell'iniziativa economica privata. Tenete presente che un articolo a fianco, ci sono altri 2 articoli, poi ho finito, a proposito del lavoratore dipendente, dice che il lavoratore ha diritto a una retribuzione proporzionata alla qualità e alla quantità del lavoro svolto, ma soprattutto dice in ogni caso sufficiente ad assicurare a sé e alla famiglia un'esistenza libera e dignitosa. Quindi tutti quelli che producono ricchezza devono avere diritto a un'esistenza libera e dignitosa. Quindi anche chi fa impresa, ovviamente, perché chi fa impresa assume un rischio che ovviamente non deve esporlo al pericolo di compromettere tutti i suoi beni, il suo impegno, la sua fatica. Poi c'è un'altra norma, ed è l'ultima, il 53 della Costituzione, che dice tutti hanno il dovere di concorrere alla spesa pubblica in relazione alla capacità contributiva. Questi sono dei pilastri. C'è la capacità contributiva rispetto alla fatica, al prodotto, alla ricchezza che l'impresa immette sul mercato, o è una tassazione che va al di là di quella che è la capacità contributiva, se è vero come è vero, e lo vedremo nel corso di questa serata, che in media, per esempio, in Veneto vengono chiuse 2000 imprese artigiane all'anno. Negli ultimi 8 anni abbiamo questa media. E una tassazione che, secondo tra l'altro un vostro collega, che cito, Antonio Costato, dice lui che tra il total tax rate, dice, e previdential rate, lui lo aggiunge anche il fatto di previdenza, perché non devi pagare solo le tasse anche per la tua previdenza, arriva al 75%. Allora, fino a che punto, per tornare al principio della Costituzione, l'iniziativa economica privata è libera e fino a che punto siamo chiamati a contribuire alla spesa pubblica in base alla capacità contributiva? E questi sono i punti, gli spunti iniziali, perché la serata, tranquillizziamo chi ci ascolta, la serata dovrebbe durare almeno 3-4 ore, ma ci siamo impegnati a contenerla in un'ora e quindi a fare interventi rapidi. Io comincerei per primo, se tu mi consenti, visto che sei il moderatore, a dar la parola, dopo queste provocazioni premesse, ad Alberto Baban. Prego Alberto. Grazie anche per l'invito. Direi che effettivamente gli stimoli ci sono per riuscire a commentare. Mi piace il fatto che comunque si richiami l'alveo costituzionale, perché ovviamente ci vuole un richiamo, ci vuole un equilibrio e ci vuole qualcosa che regoli e che dia
un senso di appartenere tutti allo stesso sistema. Direi che le cose sono sempre state complesse per chi ha voluto fare impresa in questo paese, e la complessità è diventata più importante nel momento in cui la fase della globalizzazione è entrata nella sua fase più concitata, più importante, e questo è successo sicuramente negli ultimi 20 anni, quando si sono alimentati dei nuovi protagonisti del calibro che insomma hanno cambiato completamente il gioco della competizione internazionale. Uno citabile sopra tutti è sicuramente la Cina, che ha un percorso tutto sommato molto giovane, appunto è entrata 20 anni fa nella World Trade Organization, nel WTO, quindi dovrebbe essere un competitor che gioca con le stesse regole del gioco degli altri, però noi sappiamo che effettivamente i costi di manodopera, i costi del lavoro, i costi di competizione che hanno i cinesi rispetto a quello che possono proporre i nostri paesi sono decisamente diversi. Questo che cosa significa? Che in un certo senso noi stiamo assistendo a un cambiamento totale dei modelli produttivi, proprio dovuti al fatto di questo interscambio, cioè la capacità di offerta e ovviamente dall'altra parte come si sta modificando il mercato, quindi la domanda. E questa è una complicazione, perché noi viviamo tra l'altro in un paese che demograficamente è negativo, nel senso che nascono meno persone rispetto a quelle che decedono, ed è un paese che ha un mercato interno piccolo. Se noi consideriamo comunque che in un certo senso i nostri confini sono quelli europei, l'Europa è ancora il più grande mercato di destinazione mondiale, però essendo un mercato così ricco è anche un mercato interessato a tutti i competitor mondiali. Tutta questa mole di informazioni per dire che effettivamente oggi fare impresa in un paese non può fare a meno di guardare i conti rispetto a quello che è il sistema internazionale, la competizione internazionale. Noi costruiamo il nostro sistema operativo imprenditoriale in Veneto con un elemento che è distinguente, che è ovviamente l'export, cioè le nostre imprese esportano molto di più che in altre regioni italiane. E questo che cosa significa? Che quando il mondo, come in questa fase, è di nuovo in un grande cambiamento, dovuto ovviamente a quello che conosciamo tutti, quindi a una crisi sanitaria che sta mettendo l'intero globo in una situazione difficile, drammatica, nuova. Quando c'è questo cambiamento in atto e quando a soffrire sono tutti i mercati a livello internazionale, la sovrapposizione della capacità di offerta di altri competitor con altre regole del gioco che arrivano da altre parti del mondo rispetto al fatto della difficoltà oggettiva della domanda fa sì che effettivamente le nostre imprese, come è stato citato prima, perché c'è stata una raffica di informazioni date su dei settori che effettivamente ci hanno in un certo senso messo un po' all'angolo sul rispondere che le cose possono andare bene o andare meglio. Diciamo che la somma di tutte queste cose ci mette in una situazione ancora più complicata, quindi siamo già un paese complesso, siamo un paese dove è difficile fare impresa per i lacci e lacciuoli che si sono costruiti dal dopoguerra ad oggi, siamo un paese che ha la sua complessità competitiva perché è un paese con altissima tassazione, è stato citato prima, adesso non so se il tax rate è esattamente quello, però effettivamente il livello di tassazione è abbastanza noto che insomma sia vicino al limite della sostenibilità. E dall'altra parte siamo un paese che ha poca domanda interna con questa crisi internazionale della domanda. Mettiamola su questo piano e la parola difficoltà oggettivamente sembra anche poco grave rispetto a quella che è la prospettiva. Che cosa succederà a breve? Quali sono i sistemi a questo punto di sopravvivenza o per scavallare questa situazione? Perché noi siamo dall'altra parte sempre a livello statistico, per dare dei rilievi statistici, è 20 anni che questo paese non cresce, che non trova una sua formula che possa in un certo senso distinguerci. È vero che abbiamo un Made in Italy che è un prodotto riconosciuto nel suo brand di rappresentazione
nazionale e sul fatto che siamo capaci di fare dei prodotti assolutamente eccellenti, però spesso questa cosa devo dire che può funzionare, ma allo stesso tempo diventa anche un limite, perché non è così facile riuscire ad essere presenti dappertutto. E quindi in questa logica noi ci troviamo di fronte a un elemento molto nuovo, riuscire a conservare la capacità che abbiamo costruito nel tempo di passare dal prodotto artistico all'artigianato, al saper fare il prodotto con arte, alla realizzazione industriale che trova proprio la sua complessità ma anche la sua fotografia precisa, che è la numerosità di piccole aziende, proprio perché noi nasciamo con questo tipo di cultura. L'organizzazione industriale che è venuta più tardi nel nord-est rispetto al nord-ovest ha trovato, è inciampata in un momento che ha una sua complessità globale ed ha una difficile risposta. Quindi non è che non bisogna essere ottimisti perché oggettivamente questa tempesta perfetta potrebbe metterci in una situazione di difficile uscita. Bisogna essere oggettivamente realisti, noi stiamo affrontando un momento decisamente complicato e l'impresa da solo non può risolverlo. La prima cosa che mi viene in mente come stimolo al dibattito è che mai come oggi, per funzionare, per riuscire a combattere, per riuscire a resistere, per sviluppare un sistema resiliente ci deve essere un assioma, cioè deve essere un asse che mette insieme la parte pubblica con la parte privata. Le due cose non possono andare da sole e allo stesso tempo, quando funziona l'incentivazione, il supporto della parte pubblica, la parte privata deve fare ovviamente il suo dovere, ma può funzionare meglio. Chiedo scusa, ma cosa intendi per la parte pubblica? Lo Stato che fa impresa? No, per carità, io sono abbastanza in difficoltà da questo punto di vista. No, chiariamo per chi ci ascolta, perché potrebbe essere interpretato, anche perché la questione sulla quale poi vorrei anche sentire il nostro rappresentante dei giovani di Confindustria è quella sempre sulla libertà economica, perché cercavo così e dopo completerai, scusa. Certo. Cercavo delle note, la Heritage Foundation ogni anno, citata da uno scrittore giornalista tedesco specializzato, a proposito della libertà economica, misura ogni anno il grado di libertà economica delle aziende e dei paesi. E in Italia noi siamo al 74esimo posto, cioè vuol dire che, per dire, c'è il Regno Unito al settimo, la Danimarca all'8º, guarda caso, i Paesi Bassi al 14esimo, l'Italia al 74esimo, e scrive questo giornalista: in termini di libertà economica l'Italia si colloca quindi tra il Guatemala e l'Oman. Quindi voglio dire, voi che siete due imprenditori importanti, due persone che hanno anche una immagine pubblica, delle responsabilità pubbliche, tu sei stato a livello di Confindustria nazionale, come ricordava prima Daniel, e lui adesso ha una responsabilità come diciamo giovani imprenditori veneti, ma anche l'ambizione, c'erano i presupposti per fare molto di più e lo meritava anche, ma non vogliamo far polemica. Su questo punto della libertà, secondo me bisogna individuare, siamo in grado, ed è una domanda, di individuare quali sono le cause per cui l'Italia si trova al 74esimo posto. In parte ne accennava Alberto prima, se vuoi completare poi sentiamo Eugenio. Sì, allora molto rapidamente, non c'è una risposta rapida, perché ovviamente è una costruzione complessa che è successa in 70 anni di storia dal dopoguerra ad oggi. In realtà la complessità che noi dobbiamo affrontare in questo momento, perché noi siamo di fronte a un periodo storico che è veramente difficile, complesso, perché i grandi cambiamenti non dipendono solo dalle questioni locali, cioè nazionali, ma dipendono proprio dall'evoluzione della fase globale, di come stiano cambiando i mercati, con l'inserimento di un elemento che è molto recente, che è quello della tecnologia. La tecnologia sta cambiando i modelli lavorativi, sta cambiando i modelli produttivi, sta cambiando i livelli di consumo. Prima sono state citate tecnologie che hanno bisogno del digitale, come per esempio l'e-commerce, e sta cambiando radicalmente l'abitudine del consumatore, che non va più in un negozio fisico e compra online. Questo non avete idea che cosa significa a livello di una fabbrica
vendere in un negozio fisico piuttosto che vendere online. È una cosa completamente diversa nella modalità di approccio. Quindi in questa logica di difficoltà oggettiva, quello che dicevo dal punto di vista dell'unione di interesse tra pubblico e privato è che lo Stato deve costruire le condizioni per semplificare, e questo è quello che probabilmente ci posiziona al 74esimo posto, perché è proprio il livello burocratico che opprime il sistema di libertà d'impresa. E dall'altra parte la costruzione di ottimizzare quelli che sono la libera iniziativa imprenditoriale, cioè bisogna incentivare gli investimenti privati, non bisogna ostacolare gli investimenti privati. Quindi questo piccolo connubio ha un suo esempio, visto che quando avevo quella posizione di presidenza a livello nazionale della piccola e media industria in Confindustria, il piano 4.0 di Calenda, in quel periodo là aveva un'idea ben precisa, come si costruisce un automatismo dell'incentivazione con un indirizzo ben specifico, cioè l'interpretazione della quarta rivoluzione industriale, se vuoi poi ne parliamo, ma siamo nel pieno di questo tipo di cambiamento, come si può costruire questo cambiamento anche all'interno del nostro modello di impresa, incentivando l'azienda che vuole investire con una modalità automatica. Questa è stata una ottima intuizione che ha avuto un successo enorme. La politica ha sempre poi la volontà di non replicare anche i grandi casi di successo, perché sono interpretazioni singole, quindi ognuno se le addossa, e se l'ha fatta un altro non piace. Non voglio interromperti, ma in cauda venenum, alla fine ho la domanda per voi su quella che è la risposta politica, ma prima voglio farvi compromettere nel merito, nell'esperienza, e tu hai detto tantissime cose interessanti che sicuramente i nostri amici che ci seguono da casa potranno apprezzare. Eugenio. Intanto non è semplicissimo parlare dopo di te, questo devo dirlo, perché hai coperto proprio un ventaglio di argomenti molto ampio. Il dato che ci presenti, che è molto simile a quello delle classifiche di Doing Business internazionale, è vero ed è preoccupante. Si lega molto anche col tema della produttività, che è una cosa che noi soffriamo da decenni ormai. Le cause sono molteplici, si parla di burocrazia, come ha detto Alberto poco fa, quindi di ampollosità di tutto il sistema, della nostra incapacità di semplificare tutte quelle che sono le norme che permettono o dovrebbero permettere alle imprese di agire in modo snello e produrre ricchezza che poi andrebbe riversata sul territorio in maniera non troppo complicata. Ne parliamo da Tangentopoli, non ci siamo ancora riusciti, si parla ancora di decreti di semplificazione, ma non ne abbiamo ancora visto la luce. Talenti che se ne vanno, meno laureati rispetto ai nostri vicini di casa europei, un calo demografico importante, che altro? L'incapacità appunto di trattenere i talenti sul territorio e di farli crescere, questo a causa anche di una tassazione molto importante, di un cuneo fiscale che non consente alle aziende di pagare i giovani soprattutto per quello che si aspettano, per quello che hanno studiato, per quello che ritengono sia il loro valore. E a questo punto subentra anche il tema demografico, quindi talenti che se ne vanno, si spostano, per quanto riguarda il Veneto, a nord-ovest o vanno all'estero, alla ricerca di aziende che possano permettersi di valorizzare le loro competenze per come sentono che debbano essere valorizzate. C'è un tema di colpe, diciamo, se ci può essere una collaborazione tra Stato e privato, c'è anche un tema di colpe che si spartiscono tra lo Stato e il privato. Se la burocrazia è un tema legato allo Stato, la nostra incapacità di aver saputo cavalcare la rivoluzione tecnologica negli ultimi anni, quindi di aver sì investito, ma non essere stati in grado di ricavarne tot produttività per euro investito, è colpa degli imprenditori, ma è una questione culturale a mio parere, perché le imprese italiane rispetto ai competitor internazionali sono piccole. Un'impresa piccola è un'impresa che investe meno, che fa meno ricerca, che porta meno valore aggiunto. So che è scandaloso in un paese in cui il 98% delle imprese ha meno di 20 dipendenti dire che piccolo non è bello, ma a volte è un ragionamento che vale la pena in maniera anche provocatoria, ma non troppo, di provare a fare, di ragionare in termini di aggregazione, di massa critica che porti una competitività a livello
internazionale che faccia sì che possiamo dire la nostra e difenderci meglio da una competizione che è realmente globale. Non possiamo permetterci di uscire dal mercato globale. Io volevo interloquire subito, c'è un amico che mi ha mandato una domanda, dice Sì. no, il tessuto economico e sociale del Veneto è imperniato sulla piccola e media impresa. Sì. Nonostante vi sia questo dato inconfutabile, dice spesso sul Sole 24 Ore si leggono articoli di economisti che criticano questo modello, che a loro dire ha una bassa produttività e non permette delle sinergie tali da favorire uno sviluppo più rapido e maggiormente competitivo in un mondo globalizzato. È quello che stavi dicendo. Ma dice, qual è la vostra opinione e la causa di questo? Perché in realtà i risultati che abbiamo avuto in Veneto sono quelli collegati alla piccola e media impresa. Sì, ma siamo partiti in un secondo dopoguerra in cui non c'era nulla, c'era tutto da costruire, c'erano i contadini, gli operai che si scoprivano imprenditori che facevano un'impresa, che creavano ricchezza, e man mano che il mondo è evoluto il margine di ricchezza che si andava a creare è sempre diminuito a causa della globalizzazione, a causa anche della dimensione dell'azienda che, come dicevo poco fa, in molti casi non è stata capace di cavalcare la rivoluzione tecnologica, anche perché un'azienda piccola non ha bisogno di alcune figure manageriali, quindi specializzate, che potrebbero portare un grande valore aggiunto nella gestione, e quindi non ha la capacità di investire in maniera corretta e sfruttare al massimo questi investimenti in tecnologia. Quindi è un sistema che ha funzionato fino a un certo punto, ma se guardiamo i macrodati di evoluzione economica del paese, della regione, dobbiamo renderci conto che forse piccolo non è più bello, ma nuovo è bello, inimitabile è bello, unico è bello, irreplicabile. Bello il Made in Italy, ma ricordiamoci che fino a qualche decennio fa il simbolo del Made in Italy nel mondo era la Olivetti, quindi tecnologia spinta, adesso è Italy. Non tolgo niente a Italy, alle eccellenze dell'agroalimentare italiano, però c'è una percezione totalmente diversa anche a livello globale di quello che sappiamo fare bene, ma sappiamo fare tante cose bene, ma non riusciamo a raggiungere una massa critica che ci consenta di essere realmente dei leader in tanti settori a livello internazionale. I settori in cui siamo leader sono moda, calzaturificio, quindi eccellenze ha un grande valore aggiunto, ma scarso contenuto tecnologico. Per rimanere alla realtà del Veneto, così allarghiamo un po', a me pare interessante considerare il fatto che l'economia del Veneto per una percentuale significativa ha nel turismo la sua vena d'oro, però non vedo che da parte dello Stato si siano attuate politiche in favore di un incremento di quella che, ripeto, è una risorsa per noi straordinaria, perché su 170 miliardi del PIL regionale del Veneto, circa 17, quindi un 10%, anche di più forse, è riferito al turismo. Ecco, perché non riusciamo a valorizzare questa risorsa naturale che abbiamo, che viene dall'arte, dal territorio, dall'ambiente e anche dall'enogastronomia, se vogliamo, dalla nostra storia, da mille elementi che rendono preziosa questa terra? Perché non riusciamo ancora a migliorare questo filone importante, secondo voi? Fai tu, vado io? Sì, no, volentieri. Diciamo che nessuno settore nella modernità sta in piedi da solo, quindi la giustificazione è perché il turismo non può svilupparsi ancora di più, tenendo conto che comunque è la principale meta turistica d'Italia il Veneto, quindi ha delle presenze record non solo per Venezia, ma per le spiagge, per Verona, per il lago di Garda, per le Dolomiti. Insomma, la complessità per esempio del turismo richiama il problema della mancanza infrastrutturale, e quindi perché non si fanno investimenti infrastrutturali in un paese che ha una sua oggettiva vocazione turistica, ma non solo, ma anche industriale, quindi nella sua complessità non riesce a esprimersi attraverso proprio questa incapacità poi di avere allo stesso tempo la modernità sulla parte infrastrutturale, perché il nostro paese è figlio di quella gabbia burocratica che si è sviluppata nel tempo, che ha una giustificazione sul fatto che se c'è la cosa che è progredita meno negli ultimi 70 anni è la pubblica amministrazione.
La pubblica amministrazione, che ricordo ha 3 milioni e mezzo di dipendenti più un altro milione che lavora nel campo parapubblico, quindi su 23 milioni di stipendi pagati ce ne sono 4 e mezzo che arrivano dalla dipendenza diretta dello Stato, e alla fine è una macchina gigantesca, complicata, che nel tempo non ha trovato un suo modello di semplificazione e non ha trovato nemmeno un modello di competizione. Lo Stato, chi lavora per lo Stato, all'interno dello Stato, non ha un mercato, perché il suo mercato è la gestione della cosa pubblica, che è la cosa forse più interessante, più democratica e più giusta da fare, se non trovi poi l'idea che quando questa cosa è costosa e complicata, alla fine incide proprio sulla libertà di fare impresa privata, perché quel fardello lo portano in capo tutti i cittadini. Noi siamo un paese che proprio la scorsa settimana, per la prima volta, ha superato come numero di erogazioni le pensioni rispetto agli stipendi. 22.780.000 pensioni erogate contro 22.700.000 stipendi in busta paga. Sì, però Alberto, perdonami se ti interrompo, bisogna anche dire che i dati regionali sono estremamente diversi. Mentre il Veneto ha ancora una prevalenza di contribuenti, cioè di lavoratori che producono, e quindi rispetto al numero dei pensionati noi siamo all'85% di pensionati rispetto al 100% di produttori. La Sicilia invece ha 100 su 100 di lavoratori e 121 di pensionati. Sono dati che fanno inquietare, perché non credo che sia meno salubre. Questo è l'esame proprio della costruzione, della complessità del sistema, che se vuoi solo, scusami, non volevo interromperti. No, volevo solo integrare un dato. Però in realtà, se andiamo a vederlo nella complessità di quello che è l'evoluzione, che non è solo quella nazionale ma transnazionale, cioè europea, se noi parifichiamo i dati italiani rispetto a quelli che sono i dati di paesi nord europei, sono ancora diversi. Quindi la costruzione di questo equilibrio, di questa complessità, dovrebbe trovare nell'esecuzione della macchina pubblica, è questo che dico, nella complessità di questo momento, se noi non pensiamo che la riforma della pubblica amministrazione, che passa attraverso molte cose, compreso e forse per prima la riforma della giustizia, ma su questa nuova idea di equilibrio è esattamente, diventa una palla al piede per quelle che potrebbe essere la libertà che citavi prima di impresa, ma non solo, ma anche la possibilità di competere. Il rischio grave, e chiudo in questo tipo di ragionamento, che è un mondo talmente interconnesso e talmente competitivo che se non funzionano le due cose messe insieme, tu citavi anche la differenza regionale e resta all'interno della complessità di un'esecuzione della cosa pubblica a livello nazionale, se non funzionano insieme, quella cosa che a noi piace, cioè la libertà di impresa e l'idea di ritornare ad essere performanti con le nostre aziende, può essere in un certo senso affossato. No, l'unico dato che volevo aggiungere prima è che se il trend che è in atto ora dovesse continuare, tra 25 anni, quindi 2045, avremmo su tutto il territorio nazionale come media 100 lavoratori per ogni 100 pensionati, che è, allora il sistema pensionistico non è sostenibile adesso, figuriamoci in questa situazione. Già adesso chi lavora lo fa per pagare le pensioni di chi è già uscito dal mondo del lavoro. Saranno numeri che non sono da scontro di classe, ma scontro tra classi di età, mi verrebbe da dire. Sì. Ma voi allora andiamo nell'attualità. Oggi, in questi giorni, abbiamo il Presidente del Consiglio dei Ministri italiano che è a Bruxelles a discutere, a confrontarsi, A batter cassa, a questuare, dice qualcuno, a chiedere con baldanzoso atteggiamento di essere aiutato quando in realtà non è in grado di offrire alcuna garanzia. Questo è il punto, perché il Recovery Fund, per dirne una, è stato dai paesi cosiddetti frugali, in particolare da Rutte, il primo ministro olandese, si è cercato di condizionarlo al fatto, te li possiamo dare, ma un 30% lo teniamo fermo e te lo diamo nella misura in cui accerteremo che tu sei in grado di dare attuazione. Cioè non si fidano, l'Italia ha perso la credibilità e quindi a noi come veneti ci conviene che sia favorito un meccanismo di elargizione che non è a fondo perduto, perché sono prestiti, saranno anche a tassi agevolati, ma sono prestiti che l'Italia, che ha già 2.500 miliardi
2.500 miliardi di debito pubblico, che ha in scadenza da qui tra settembre, ottobre e novembre, ha in scadenza 200 miliardi di titoli del debito pubblico. Ha pagato dal 2006 al 2020, questo è un articolo di qualche settimana fa, ben 1.020 miliardi di interessi sul debito pubblico. Nel frattempo noi veneti abbiamo un residuo fiscale che è variato dai 20-21 miliardi all'anno ai 15-16 attuali, cioè vuol dire che ogni veneto lascia dai 3.000 ai 5.000 anche di euro all'anno per soggetto. Sono cifre da capogiro. Domanda, la anticipo perché secondo voi, il tema è complesso, dice Alberto, la realtà è complessa, la semplificazione non riesce. Ho qui un articolo di qualche giorno fa di un grande giurista, noto a tutti, Sabino Cassese, che si arrabbiava perché dice no, non è possibile che la semplificazione avvenga attraverso un decreto che complica le cose, e da giurista di prim'ordine qual è, faceva delle proposte, dice per bisogna semplificare le leggi, e non lo si è mai fatto, però lo abbiamo annunciato tante volte, bisogna ridurre il numero dei decisori, troppe catene di soggetti che vengono coinvolti, poi passa brutalmente alla soppressione. Bisogna sopprimere il CIPE, Comitato Interministeriale Programmazione Economica, bisogna sopprimere l'ANAC, che è quella autorità di controllo sugli appalti che ha voluto fortemente Renzi, ci ricordiamo il presidente dell'ANAC, quel magistrato che si è portato anche in America per dire noi dal presidente Obama per far vedere che in Italia si fanno le cose seriamente. Poi dice devono essere soppressi i controlli, questa mi è piaciuta, i controlli preventivi, addirittura i lacci, i laccioli, gli ostacoli vengono posti preventivamente, dice mettiamo i controlli soltanto successivi e chi sbaglia sia chiamato a rispondere, quindi non intralci e dai responsabilità ai soggetti che devono assumere. Poi dice la digitalizzazione, senza digitalizzazione non si può fare economia, ma non si può fare niente. Allora io vi domando a entrambi, la domanda poi il cuore anche di questo intervento che questa sera è il dibattito, voi mi sembrate orientati, fiduciosi pur essendo molto realisti e pratici, che da Roma possono cambiare le cose. Io la mia modesta opinione è che a Roma non ci sono le condizioni, non ci sono più le condizioni per così dare moto, dare avvio, dare in qualche modo inizio a un cambiamento. E quello che penso io, lo pensano i paesi frugali dell'Austria, l'Olanda, la Finlandia, la Svezia, insomma quei paesi che stanno dicendo noi vorremmo anche aiutarvi, ma non avete le condizioni, non siete affidabili, non siete un paese serio. Voi cosa pensate? Che l'Italia sia ancora riformabile dal centro? Non da questa classe politica, nel senso che quando si ha una classe politica che di mestiere fa il politico e che quindi come scopo nella propria professione ha quello di essere rieletto, ragiona in questo senso e quindi di conteggio del consenso a breve termine e non da statista. Se vogliamo una vera riforma del sistema paese abbiamo bisogno di statisti che non vadano a dire siete d'accordo o no a questo tavolo, non lo so, che lo spread è un'invenzione della troika eccetera, perché i dati parlano chiaro e quei 1.020 miliardi che abbiamo dovuto pagare potevano essere investiti in qualcosa di, anzi potevano essere investiti realmente e non spesi, non buttati, perché si tratta di cifre che vengono pagate in quanto il compratore marginale, il mercato non ritiene affidabile appunto il nostro sistema paese. Allora si è parlato anche dei soldi che dovrebbero arrivare dall'Europa, dai controlli. Non ci sono alternative a mio parere in questo momento, nel senso che l'alternativa concreta è crisi economica prima e sociale poi, senza un reale contributo alle aziende che già rispetto all'anno scorso inizio anno registravano un calo di liquidità e anche un calo dell'1,3% degli affidamenti bancari, quindi aziende che si trovavano in leggera difficoltà. Sappiamo che il nostro sistema è fatto di aziende sottocapitalizzate. Con la crisi sanitaria, economica che ci ha colpito, non ci sono alternative a questo tipo di prestiti. Bisogna vedere come questi prestiti sono gestiti. Qualche mese fa, proprio agli inizi della pandemia,
Draghi, se non ricordo male, diceva questa è una guerra e come tale va trattata. Quindi vengano questi soldi trattati come un prestito di guerra, interesse bassissimo e ripaghiamoli in 30 anni. Si può fare? Non lo so, probabilmente sarebbe la formula ideale per dare un aiuto concreto e non dare un'altra mazzata alla credibilità e al bilancio dello Stato. Ripeto, non si può in questo momento pensare di farsela da soli, anche perché chi in questo momento prende le decisioni lo fa sulla base di logiche diverse da quella che è la crescita e lo sviluppo del paese a lungo termine. Soluzione, parlo a livello istituzionale proprio, cioè una forma di federalismo che parte dal basso, se vogliamo, di autogoverno che parte dai territori secondo una visione che va a rovesciare l'attuale impostazione dello Stato. Lo Stato dal centro, per come la vediamo noi politicamente, non è in grado di autoriformarsi, quindi bisogna, a nostro avviso, partire dai territori. Un vostro collega mi diceva ieri, dice Alessio, tu ci credi nell'autonomia, nell'autodeterminazione anche del Veneto, però dice sappi che non verrà mai. Non verrà mai perché, ha detto, lo Stato non è neanche nelle condizioni di pensarla una maggiore autonomia, nemmeno l'autonomia sulle 23 materie che la Corte Costituzionale stessa ha detto che spetterebbe al Veneto ovviamente esercitare, ottenere, quindi fare proprie. E ha detto, sai quando arriverà l'autonomia? Ha detto, arriverà quando il default dello Stato sarà conclamato, a quel punto ti riversano addosso tutta l'autonomia perché ti scaricano il debito pubblico. È l'unico modo, e siccome le parti più ricche, il Veneto, la Lombardia, l'Emilia Romagna, per prendere le 3 regioni che hanno il 50% del PIL italiano, no? Sono i soggetti che hanno maggior risorse, scaricheranno su questi soggetti, su chi ha maggiore ricchezza, dice, la parte preponderante del debito pubblico. Fuori di questo schema l'autonomia non arriverà mai. D'altronde, io leggevo qua un articolo, un'intervista ad Alberto Baban di qualche settimana fa, e il titolo era emblematico: il governo vive dentro un romanzo. Però questo governo parla sempre di cambiamenti, di riforme, di semplificazioni. Puoi dirci perché hai usato questa espressione forte, Alberto, relativamente? E vuoi anche rispondere alla mia intuizione, alla mia convinzione? Chiamala provocazione, per me è una convinzione, per te è una provocazione, questo è bello. Certo, il dibattito resta. Beh, allora, innanzitutto ti rispondo sul fatto di dire che i dati li abbiamo sentiti prima, quando una persona che vive il territorio, il vice sindaco, che racconta un territorio super produttivo, questa è a Santa Maria di Sala, siamo da qui, stiamo trasmettendo da qui, è il secondo comune della provincia di Venezia per numero, eccetera, eccetera, ma è una fotografia precisa di quello che sta accadendo. E siccome c'è questa gravità, vogliamo raccontarla questa gravità o vogliamo raccontarci che le cose stanno andando meglio e che abbiamo la possibilità di recuperare, che facendo alcune azioni come hanno proposto, perché si sono riempiti di task force per riuscire ad avere dei suggerimenti, ma non hanno messo in atto niente. In questa logica qui l'impressione che ho resta ancora che siamo molto distanti da quello che è il racconto, cioè l'idea edulcorata che si vuole dare di un paese che è forte e sa reagire, e dall'altra parte la realtà, la difficoltà oggettiva, cioè le cose bisogna che ce le diciamo. Siamo veramente in una situazione molto complicata, difficile, e dobbiamo trovare una forma insieme di reazione. E mi collego sulla parte europeista per non cercare di sviare la tua provocazione domanda sulla parte autonomista, diciamo. Oggi, se non ci fosse stata l'Europa, l'Italia sarebbe in una situazione drammatica. E abbiamo già un dato che ce lo può raccontare. Guardate cosa sta succedendo adesso nel Regno Unito. Cosa ha perso il Regno Unito con la Brexit, il principio di Brexit, perché non sono ancora usciti, però insomma l'hanno già votata e sono già fuori da questo punto di vista. Che cosa ha perso nel mese scorso? 19 punti di PIL in meno nel mese di aprile. Una cosa drammatica, il Veneto ne ha persi 5 di punti rispetto all'Italia che ne ha persi il doppio o ne sta perdendo il doppio. Quindi forse la sensazione ce l'abbiamo grave, ma non ancora così grave. La costruzione di questi territori, come vi dicevo, ma se non ci fosse l'Europa, se non ci fosse la capacità di qualcuno che rende credibile un sistema, uno Stato che ha 2.500 miliardi, come giustamente ricordato, di debiti, come potrebbe andarsi a finanziare nel sistema internazionale? Dove potrebbe andare a prendere questi
questi soldi? A che prezzo? Sono state fatte l'Europa, grazie all'intuizione di Draghi prima e adesso probabilmente con questa nuova pianificazione, con questa idea del Recovery Fund, l'idea di mettere a disposizione dei fondi che possano aiutare le economie più in difficoltà. I soldi che abbiamo ricevuto dall'Europa in questa fase qui sono quelli del quantitative easing, quindi in realtà non sono soldi che sono arrivati, ma sono aver calmierato, aver dato la possibilità di comprare il debito italiano ad un tasso molto basso. Questo è un aiuto oggettivo. Poi noi non dobbiamo, cioè facciamo un grandissimo errore ogni volta a pensare che l'Europa dia dei soldi. Noi, tutti gli stati, 27 oggi stati membri europei, danno l'1% circa del proprio PIL in Europa, viene stabilito ogni 7 anni una pianificazione di come restituire questi soldi sul territorio e siamo noi che non siamo capaci di andarla a spendere nella direzione più giusta. Quindi l'Europa ha un suo funzionamento, anzi secondo me da questo punto di vista c'è poca Europa in questa fase, c'è molto poca Europa e noi italiani siamo molto poco in Europa e noi la contestiamo perché la vediamo una cosa che non è nostra, ma noi dovremmo chiederci ma perché non partecipiamo in maniera attiva all'Europa, perché non siamo con i nostri europarlamentari nei dibattiti europei, perché non facciamo questa costruzione di pianificazione. Il Recovery Fund, stiamo parlando di una cifra impressionante, stiamo parlando di una cifra che sono centinaia di miliardi, 176 miliardi, con il MES siamo a 36 miliardi dedicati alla sanità, ma vi rendete conto che avremo l'occasione di rivoluzionare il sistema sanitario che in questi anni è stato sempre depredato e sempre ridotto nella sua politica di spesa. Avremo la possibilità di fare un investimento rivoluzionario nel nostro sistema sanitario, comprarci le macchine che ci servono e continuare ad avere l'assistenza in tutti i territori e essere più all'avanguardia. E noi stiamo ancora facendo un dibattito ideologico se questi soldi glieli dobbiamo ridare o non glieli dobbiamo ridare. Ma io mi chiedo, scusa, ma perché te li devono regalare? Ma chi te li deve regalare? E allora se vale questo principio che qualcuno ti deve regalare a fondo perduto, perché non vale anche per gli altri paesi? Perché non deve valere per gli altri paesi? Questo è un tema globale, chiudo il ragionamento, che riguarda effettivamente tutte le economie. Ci sono alcune economie che si sono trovate più in vantaggio, vedi la Germania che non ha debito, economie che si sono trovate di fronte a una difficoltà oggettiva come quella della pandemia sanitaria, che si sono trovate più in ritardo, in difficoltà. Oggi noi abbiamo più bisogno di Europa proprio per questo motivo. Il problema è l'interrogativo che ti ripongo, ma se arrivano questa quantità impressionante di soldi con il sistema che abbiamo adesso della gestione pubblica, ma come li spendiamo? In che direzione? Ma con che progetti li spendiamo? E questo è il punto infatti sul quale io volevo perché, ripeto, ma la difficoltà è amministrativa nostra, quello che vi raccontavo prima, la vera grande riforma è la riforma della pubblica amministrazione. Noi guardiamo sempre il privato, ma il privato non può sopperire a quella che è la gestione della cosa. Due considerazioni. La prima è che non possiamo ingrandire, ingigantire il debito pubblico sperando che qualcuno in Europa acquisti i nostri titoli. Lo diceva Calenda, col quale tu hai qualche relazione. Assolutamente, è affinità di pensiero. Dice l'Italia, l'altro ieri, l'Italia avrà bisogno di un quantitative easing per sempre. Impossibile. Tu mi sembra che dici quasi invece dobbiamo farlo, ma io credo. Ma è così, guardate che, scusa, il quantitative easing, non per interrompere, è un concetto complicato. Però le economie, quando c'è una banca centrale, noi non abbiamo una banca centrale italiana, abbiamo la banca centrale europea. La prima cosa che è stata fatta in Europa è l'unità monetaria e c'è una banca centrale. Bene, nei momenti di difficoltà o nei momenti in cui bisogna stimolare le economie, cosa si fa? Si stampa moneta, d'accordo? Non è stata stampata moneta, ma è stato pianificato questo quantitative easing, quindi è stata messa a disposizione, è un intervento monetario, questa equivalenza, è stata data la disponibilità di sostegno all'economia attraverso l'acquisto dei debiti di Stato. Finché serve, diceva Draghi. Whatever it is. Ma questo tipo di logica ha calmierato il costo dell'economia, ma attenzione perché in economia si dice che questo è lo stimolo che serve per far ripartire la domanda. È ripartita in Europa la domanda? No. Siamo dentro una formula
economica che è più capace di trappola di liquidità, cioè un eccesso di liquidità e non fa ripartire la domanda. In questo tipo di logica, attenzione a pensare che in un principio autonomista totale, cioè ci facciamo la nostra lira, stampiamo moneta e questo serve per fare ripartire l'economia. Guardate che è un danno enorme, uno può pensarla come vuole, ma questo è un danno enorme. Non funzionano così le qualche mondo autonomista e indipendentista al quale io appartengo e mi ispiro è fondamentalmente europeista per definizione, è necessaria l'Europa, è l'Italia provinciale e chiusa in se stessa, con tendenze al sovranismo che evidentemente pensa all'autarchia, penso addirittura. Infatti i sovranisti non a caso parlavano di dazi, parlavano di barriere doganali, parlavano di limitazioni. È una follia. Il Veneto, per sua visione storica, per sue relazioni, è aperto al mondo. Le imprese venete, come dicevi te, esporta, e quindi la nostra ricchezza è relazionarci con l'esterno. Ecco perché è diverso la prospettiva politica, è diversa quella di un Veneto che guarda l'Europa rispetto a un'Italia che invece è chiusa in se stessa, orientata al sovranismo, alla Orban, alle barriere doganali. Ecco perché ha senso un progetto autonomista e indipendentista come il nostro, sui binari istituzionali, quindi quelli democratici, quelli del voto. Questo per noi è importantissimo. E poi volevo chiedervi, tra l'altro è una cosa che mi stava a cuore, perché per esempio in Italia si dibatte molto sulle grandi opere, i project financing per gli ospedali, per le grandi strutture, la TAV, la Pedemontana, no? Che sono opere considerate fondamentali per il futuro del territorio. Perché queste opere ci sono le bande che si contrappongono, i sì e i no, poi vediamo vanno al governo e si contraddicono anche al loro interno, non sono finanziate, non sono sostenute da fondi di investimento. Vuol dire che è sbagliata la scelta di questi grandi, cioè i fondi di investimento non sono mai interessati a queste grandi opere, di solito invece vanno a cercare proprio le idee, i progetti, le iniziative che consentono anche di fare attività di finanza intelligente. Perché non ci sono i fondi di investimento che c'è? Quindi sono sbagliate queste opere? È sbagliata l'impostazione politica? Che cosa è sbagliato in questo ambito secondo voi, come imprenditori ovviamente? Le opere non sono sbagliate, sono necessarie per la crescita e lo sviluppo del paese. Parliamo non solo di infrastrutture fisiche ma anche digitali. Probabilmente il disinteresse da parte di questi fondi di investimento in questo tipo di affari, di business, è legato anche agli interlocutori con cui avrebbero a che fare, quindi con l'affidabilità di molte delle aziende e microaziende che sono sparse sul territorio, che probabilmente non garantiscono affidabilità appunto a interlocutori che si interfacciano invece con player internazionali, e anche alle complicazioni che arrivano dal nostro sistema ancora burocratico. Okay. Dopo farle o non farle, c'è qualcosa che può essere controverso da decenni come il ponte sullo stretto. Io penso che il treno ad alta velocità è una cosa che non possiamo non avere. È ridicolo che un treno che arriva da ovest, da Brescia a Venezia, ci metta lo stesso tempo che ci metteva 50 anni fa. È ancora più ridicolo che si inizino i lavori per una pedemontana, per una grande opera, poi arrivi un comitato e dica: sai che c'è, facciamo l'analisi costi e benefici. Ma siamo a metà lavoro, ma che senso ha? Una volta un convegno ho fatto un esempio, è come se ci fosse un'operazione a cuore aperto. Durante l'operazione cambia la leadership dell'ospedale. I nuovi dirigenti entrano in sala operatoria e dicono: fermi tutti, facciamo un'analisi costi e benefici sull'operazione. Se non ci piace rimettete tutto come prima. Ok, ma muore il paziente. Il paziente in questo caso è il nostro paese. Certe opere, se vogliamo sopravvivere, devono essere portate a compimento. Non ci sono alternative. Ultimo tema, quello del Covid-19, secondo me è importante. I provvedimenti di emergenza, tra l'altro anche questi criticati, perché la questione dell'emergenza era stata dichiarata il 31 di gennaio fino al 31 luglio, adesso è prorogata al 31 dicembre, forse al 31 ottobre, quindi c'è anche qualcuno ha preoccupazioni per la democrazia,
sempre qualche giurista attento diceva in questi giorni, attenzione perché in emergenza tutti i provvedimenti che vengono adottati con decreti del Presidente del Consiglio dei Ministri sfuggono in qualche modo sia al controllo del Parlamento, alla sia discussione parlamentare. alla discussione e anche al controllo, sia al controllo della Corte Costituzionale. Quindi viviamo in un momento estremamente delicato anche per quelle che sono le garanzie, diciamo, ma il Covid, voi sapete che uno dei primi provvedimenti, io l'ho visto come avvocato, è stato quello di sospendere per esempio immediatamente la possibilità dei licenziamenti e dei fallimenti. Ecco, ma a settembre, a ottobre, mettiamo che duri fino al 31 ottobre, il 1 novembre non c'è più questo limite. Secondo voi che scenario ci troveremo di fronte? Come andrebbe governato questo passaggio qua? Perché non basta scrivere gli stati autoritari fanno questo, no? Non si può licenziare il personale, oppure non si può dichiarare il fallimento, ma la realtà economica è questa, quindi la realtà che ci troveremo il 1 di novembre, se ci sarà lo stato di emergenza il 31 di ottobre, sarà una realtà spaventosa. Voi come la vedete? È stata affrontata correttamente? E la Regione che cosa ha fatto poi, tra l'altro, poteva fare di qualcosa in materia? Beh, allora se posso anticipare la risposta, ma direi che insomma era chiaro che all'inizio c'era una difficoltà oggettiva perché non c'era un'esperienza, non c'è storicamente un'esperienza di affrontare un'epidemia che poi è diventata una pandemia, e abbiamo visto che alcuni paesi che ci hanno un po' scherzato sopra, nel senso che hanno preso tempo, oggi sono in una situazione drammatica. Sicuramente fa specie l'America perché c'è sempre stata una grande attinenza tra i comportamenti europei e l'America, siamo sempre appartenuti a quel tipo di mondo, ma abbiamo visto che cosa sta succedendo e che cosa diventa imprevedibile in un paese che è più piccolo dell'Europa nelle dimensioni, però sta avendo dei numeri che sono spaventosi. Quindi cosa sia successo all'inizio, come sia stato affrontato all'inizio e se l'abbiamo affrontato bene o male, devo dire la verità che è molto difficile, molto complicato fare un'analisi e anche in un certo senso imprudente, perché dobbiamo ancora metabolizzarla questa difficoltà, e tra l'altro siamo ancora all'interno di una oggettiva emergenza, possibile emergenza sanitaria. Questo però non giustifica il fatto che c'è un continuo rimandare, che un po' si lega a quello che raccontavo prima, un continuo rimandare a prendersi delle responsabilità, cioè qual è il piano dell'uscita, della fase d'uscita, cosa può succedere nel giorno in cui smetterà ovviamente la sovvenzione alla cassa integrazione, o quali sono gli stimoli che stiamo dando al sistema di impresa. E questo oggettivamente corrisponde esattamente con questa idea dello stato d'emergenza, del fatto della giustificazione che si può rimandare a prendere una decisione. E quello che raccontavo e che veramente mi fa specie in questo paese che non ci sia una forma di reazione, perché dall'altra parte sono persone che hanno votato gli italiani, no? In gran parte c'è una rappresentanza di un partito che probabilmente in questo momento non ha lo stesso identico consenso, che è quello contro le grandi opere, che esprime ovviamente non solo il Presidente del Consiglio ma diversi ministri, e che in un certo senso oggi anche dal punto di vista dei sondaggi ha comunque un suo gradimento nella figura del Presidente del Consiglio, perché l'italiano ha la sensazione che questa cosa sia stata gestita bene, ma la fiducia è sempre una questione temporale, arriva nel momento in cui poi ci si affaccia ai problemi reali, che sono quelli che abbiamo voluto raccontare questa sera. Siamo già in questa situazione, il sistema economico è in questa situazione, perché non è un problema locale, è un problema globale. Manca la domanda, i mercati sono in questo momento chiusi e oggettivamente ci sono delle difficoltà in quello che sarà da affrontare nei prossimi mesi. Qual è la pianificazione che era possibile fare? Il suggerimento di fare un'inversione di tendenza ha due tempi, bisogna riuscire ad agire per il subito, ed è una pianificazione completamente diversa su quello che sarà per il dopo. Cioè qui bisogna avere la lucidità di costruire un sistema, un'incentivazione, un indirizzo per un sistema per il dopo, quindi a medio e lungo termine, che sono investimenti sulla scuola, investimenti sulla tecnologia, sulla formazione, investimenti sul sistema nostro di welfare e di tenuta della riforma della cosa pubblica. Dall'altra parte invece dobbiamo costruire qualcosa che può agire immediatamente, che non può essere solo la cassa integrazione, perché chi la paga la cassa integrazione? Stavamo parlando prima del debito, questo è debito su debito. E abbiamo
in questo momento si può criticare, si possono avere 1000 pareri diversi, però in questo momento la cifra più ingente che c'è sul tavolo, che ti dà una disponibilità di fare delle inversioni di tendenza molto rapide, è quello che offre l'Europa con il Recovery Fund, Next Generation, chiamiamolo come, sono quei soldi che sono possibili messi a disposizione su una pianificazione, su un intervento eccezionale. Questa mole, se investita, se spesa bene, potrebbe dare un'inversione di tendenza nell'immediato che ci può portare anche ad una condizione di riappianare quelle che sono le nostre difficoltà e prepararci per il medio periodo. Non c'è alternativa, guardate che se noi aspettiamo l'ultimo giorno, ci troveremo di fronte a una difficoltà oggettiva che non diventerà più un problema economico, diventerà un problema sociale. E io spero che non ci troviamo in questa, veramente spero col cuore che non ci troveremo mai in una situazione del genere, perché quella cosa lì, quando te la trovi a affrontare, scappano tutti e le responsabilità non se le prende nessuno, allora, è sempre colpa di qualcun altro. Per questo bisogna che noi... Ed è giusto che ne parliamo, che certo, ne parlate e che si affronti non col pessimismo di dire che le cose vanno male. È diverso, cioè il messaggio che dobbiamo dare, qui dobbiamo, siamo davanti a un mese di vacanze, c'è l'agosto, ma dobbiamo affrontarle da subito queste cose, queste problematiche dobbiamo affrontarle da subito. Il sostegno al sistema impresa non è solo salvaguardare la singola comunità operativa e lavorativa, è la tenuta sociale del sistema. Ma io credo, scusa Alberto, questo l'ho trovato dal Washington Post, secondo Capital Economics l'Italia a fine 2020 avrà un debito pari al 180% del PIL, quando il default tecnico è il 150%, vuol dire che siamo già in uno stato fallimentare. Però la Deutsche Bank diceva, tu scusami, ma quel debito è sostenibile nel momento in cui quei soldi che sono stati il salto tra il 155 di oggi e il 180 sono stati investiti su un piano di medio e lungo periodo, sono stati investiti bene e possono realizzare qualcosa, cioè in una situazione, ma questa è la complicazione, cioè noi ci stiamo disinteressando della cosa pubblica, noi non capiamo che la chiave in questo momento qui ce l'ha in mano chi sta a Roma, nel senso nel governo, nella politica. Noi siamo sfiduciati nella politica e deleghiamo troppo e aspettiamo solo il risultato. Qui bisogna interessarsene, bisogna capire che siamo nel momento probabilmente più delicato dal dopoguerra a quello che verrà e bisogna intervenire adesso. Ognuno di noi deve proporsi con il proprio ruolo e con le proprie capacità, però non bisogna avere delle posizioni ideologiche. Ma domanda secca, non conviene responsabilizzare i territori, rovesciare il paradigma attraverso il quale viene così affrontato questo problema? Se l'Italia dimostra di non avere gli strumenti per uscirne, è sbagliato, io lo pongo anche in modo molto prudente e rispettoso. Io la mia convinzione è che bisogna partire dal territorio e quindi da un cambiamento che noi abbiamo la responsabilità di realizzare in proprio in qualche modo, non perché siamo contro l'Italia, ma se la nave sta affondando è anche una tua esigenza naturale quella di tentare di salvarti, ovviamente in un contesto europeo, perché i sovranisti vogliono stare a Roma, noi invece indipendentisti e autonomisti siamo convinti che il futuro sia in Europa, dove vengono partecipate e coinvolte come attori fondamentali le comunità locali. Questo è il punto, non ne veniamo fuori. Il 180% del PIL con una contrazione della crescita del 10% e un aumento del disavanzo del 9%, che poi in UE dicono addirittura dell'11%, vuol dire morte certa nei prossimi 6-12 mesi. Voi che siete imprenditori non potete essere indifferenti e dire a Roma verrà il cambiamento, bisogna intelligentemente. La prima risposta che mi ha dato Eugenio è stata: è la politica che è inadeguata. Guarda che ho memorizzato tutto quello che hai detto, è inadeguato. Io dico che è l'apparato, è lo Stato che non è in grado di riformarsi, perché comunque tu cambi, metti anche tanti Eugenio, tanti Alberto e tanti come Alessandro, scusa, li coinvolgiamo a fare il governo, a gestire il governo dell'Italia. Non ci sono più gli strumenti. Quando il fallimento c'è, un'azienda fallita, decotta, distrutta, bisogna pensare di ricostruirla, con tutto rispetto. Io amo l'Italia, ma ritengo che come istituzione, come ordinamento non mi rappresenti, non mi appartenga. È come una coppia: se in un matrimonio non funzionano le cose, forse è meglio, invece che spararsi in casa, coltellarsi, come a volte accade in qualche coppia, scelgono di dividersi.
E io vedo l'Europa come un'opportunità, questo è il senso. Io lascio rispondere lui, però ti do solo perché, non potevo non per dirlo. evitare che ci siano fraintendimenti. Perché la difficoltà di fare impresa... Io ho un'opinione diversa, Sì, beh, lo so, rispetto per questo... moltissimo le tue Scusa, opinioni. io dico... Mi piace la discussione e il dialogo. Io non sono assolutamente su un principio, io non posso pensare che il Veneto si salvi da solo e il Lazio affonda. Questo per me è inconcepibile, però devo dire che non sono contrario dei principi federalisti. Indipendentisti e autonomisti è già una parola che mi pesa. Io non sono contrario a delle logiche federaliste, molto più di quello che abbiamo pensato fino ad oggi. E devo dire che bisogna anche rispettare, perché è stato fatto un referendum e 2 milioni di veneti hanno votato con la parte federalista ed indipendentista su alcune materie, ed è giusto rispettarla, non si può dirgli di no. Sì. Bisogna stare attenti, è un momento molto delicato. Se tu pensi che arrivano le risorse qui, le frazioni per il numero di abitanti o di PIL che ci sono qui, e poste in questo luogo qui funzionano, in altre parti no, io su questo ho francamente dei dubbi, perché la politica non ha una regionalità, è un concetto di gestione di cosa pubblica che è molto Guarda, io prima di dare la parola a Eugenio, le difficoltà di fare impresa in Veneto, io avrei aggiunto dopo 3 puntini, perché si trova in Italia. Perché se voi non aveste il fardello italiano come imprenditori e siete 2 imprenditori di successo, avreste delle soddisfazioni, credo incredibili, dopo anche Alessandro ci dirà qualcosa. Ti capisco, ma dissento. Sull'autonomia, dai. Rispettosamente. Allora, velocissimo, che abbiamo già sforato abbondantemente. È il momento più bello. Ma voi partite dal presupposto che noi siamo meglio. Ok, siamo diversi, non meglio. Vabbè, ok, però saremmo in grado di gestire le cose diversamente. Sì. Allora, un progetto di autonomia che vada a premiare la gestione virtuosa di alcune materie è da tentare, da provare, a mio parere. Ci siamo dimenticati molto spesso di un tema: qual è il costo della transizione? Questo non ce lo siamo mai raccontati. Ma prima che si vada a recuperare la transizione del tempo ne passa, e poi, come diceva Alberto poco fa, proviamo a pensare se sono le persone, la cultura locale che va a logorare e a complicare la gestione della cosa pubblica, o se sia la gestione della cosa pubblica in sé, com'è strutturata culturalmente nel nostro paese, che causa problemi di malagestio, di corruzione, di sprechi, eccetera. Quindi noi stiamo partendo in questo ragionamento dicendo sicuramente possiamo fare meglio perché siamo diversi, ma è tutto da vedere. Vale la pena di fare un tentativo se si tiene conto di tutti i costi che sono stati nascosti finora? Probabilmente sì. Interessante. Scusa, siccome Alessandro ci ascolta, è lui che ci ospita, siamo a casa sua, quindi ha iniziato e facciamo un passaggio interessante, riprendendo le parole di Alberto. Quello che io vedo da manager di azienda è proprio il fatto che manca il management e gli obiettivi a medio-lungo periodo, o meglio, se ci sono non sono condivisi, e quindi io credo che il management politico debba non solo gestire, e non lo sta forse facendo egregiamente, l'year to date, cioè l'oggi e le problematiche dell'oggi, ma pensare e condividere gli obiettivi a medio e lungo periodo, e questo ad oggi almeno non si vede un futuro roseo e con un obiettivo da raggiungere per il nostro paese, e questo manca alla classe politica. Credo che ci si debbano dare dei paletti e ovviamente con un piano esecutivo arrivare a quegli obiettivi che ci diano più respiro e più anche positività per un futuro di sviluppo economico nel nostro paese. Ad oggi questo, se c'è, almeno non è condiviso con i cittadini italiani, e questo da manager credo sia importante, cioè darsi gli obiettivi e condividerli e darsi un piano a medio e lungo periodo. Questo ad oggi non lo vedo dalla classe politica ad oggi che ci governa, ecco, questo ci manca. Una battuta, proprio uno slogan?
chiusura così. Sì. Su che tema, visto che ne abbiamo Quello che toccato? abbiamo detto, la cosa più importante da fare attualmente. La cosa più importante da fare adesso è rendersi conto che dobbiamo assumersi tutte le nostre responsabilità e non rimandare con la scusa del Covid o qualsiasi altra scusa decisioni importanti e drastiche al futuro, perché siamo responsabili oggi per quelle che saranno, siamo responsabili oggi di piantare i semi del nostro futuro, per cui e parlo come persona di 38 anni della mia generazione, quando tra 20 anni, 25, 30 saremo ancora qui a tirare la carretta, non potremo lamentarci se oggi non abbiamo agito nella direzione di un paese che vorremmo. Alberto? Ma sono assolutamente sulle stesse corde di Eugenio. Noi siamo responsabili di una fase storica di enorme cambiamento, indotto, dovuto o in un certo senso che ci ha colpito, e deve aumentare il senso di responsabilità, dobbiamo capire che siamo protagonisti di questa fase e quello che vivremo tra poco sarà esattamente quello che abbiamo voluto e pensato di fare oggi. Cioè, la responsabilità oggettiva è di questa classe dirigente, è di chi ha un ruolo nella parte pubblica, chi ha un ruolo nella parte privata, e nessuno si può chiamare fuori da quello che andremo ad affrontare. E secondo me il risultato lo vedremo, perché oggettivamente mai come oggi si misura realmente qual è la capacità della classe dirigente italiana di saper reagire e agire in un momento così difficile. Mi fa molto piacere questa tua conclusione, questa vostra conclusione, che è anche quella di Alessandro, che abbiamo parlato tutti all'unisono in questo senso, assumerci le responsabilità. È chiaro che il progetto che abbiamo noi, che ho io, che per una vita alla quale mi dedico, è quello dell'autogoverno, dell'autodeterminazione del Veneto, è una soluzione che è anche culturale, è una visione forse troppo che guarda troppo lontano, però in un contesto europeo aperto io credo che sia l'unico modo che noi possiamo collocarci. L'Italia la vedo asfittica, chiusa, orientata al sovranismo, quindi provinciale, e non è il nostro futuro dentro. Ma noi ci assumiamo la responsabilità, ecco, questo è lo slogan di conclusione. Vogliamo prenderci la responsabilità. A te, Daniele. Io chiudo perché abbiamo, come diceva Eugenio, abbiamo già sforato abbondantemente. Volevo fare un paio di ringraziamenti giusto per concludere la serata. Volevo ringraziare le persone che ci hanno seguito da casa. Voglio fare un ringraziamento speciale ad Alessandro Arpi, che questa sera con la sua presenza mi ha dato un enorme aiuto, e poi da giovane imprenditore quale sono, giovane anagraficamente, sono felice di aver avuto come mio ospite Eugenio questa sera. Penso che le persone come Eugenio siano, per noi giovani perlomeno, fonte di grandissima ispirazione. Sono felicissimo di aver avuto anche Alberto tra i miei ospiti. Io e Alberto ci siamo già conosciuti in una sede della sua azienda di Padova, e lo ringrazio per aver regalato qualità a questo dibattito. A proposito di regali, io e Alessio vorremmo donarvi un libro, un piccolo pensiero, che è il libro Democrazia di Alessio Morosin, che vado a prendervi subito. È non partisan, apolitico. Esatto. Ecco. Questo è quello di Eugenio, giusto? È già il tuo. Perfetto. Grazie, un libro è sempre gratuito. Ad Alberto e ad E ad Alessandro. Bene. Quindi ringrazio i nostri relatori e le persone che ci hanno seguito da casa, e vi auguro una buona serata e un buon rientro. Grazie mille. Buona serata. Grazie a tutti.